C'è ancora? Sì, ma ti ho detto che sei sempre là, che tutte le mattine lo vieni. Ma poverino, bisognerebbe darmi una compagna, o un compagno, non so se sia maschio o femmina. Eccolo, eccolo qua, li vedi? Qua vicino, li? Sì, sì. Ma sono due! Uno è lì, e uno è lì, vedi che sono due. L'hai visti? Sì. Ma tu l'hai visto anche? Mamma mia! Adesso si sono riuniti. Li vedi? Sì. Guarda lì che si corrono dietro. Caselli! Magari è Domassi. Guarda, guarda, guarda! Ma secondo te come ci sono arrivati? Li hanno mollati? Possono mica essere nati dal nulla. Guarda dove sono alti, alti. Lei è torna in rio. Sarà sicuramente a cui... che spettacolo, eh? Guarda che alto che fai, guarda! sull'albero piatto. Penso che pesino due grammi. Vero Pepino, non come te che sei culone. Vieni amore, come me, te ne pensiamo culone. Vieni amore, loro sono tanto piccini. Tanto piccini sono loro. Tanto piccini sono loro. Tanto piccini. Tanto piccini sono loro. Tanto piccini. riche con le riscila del nostro temple. Corso continuare a tutti. Guarda. Guarda. Scusate. Guarda. Guarda. Grazie a tutti. Grazie a tutti.